Allora, adesso passiamo a un nuovo personaggio, un cantautore nuovo. Noi presentiamo tutte le settimane un nuovo personaggio, un nuovo cantautore o cantante. Questa volta il nostro ospite si chiama Enzo Carella. Ciao. Non è molto conosciuto, lo posso dire. Grazie, grazie. Lo puoi tenere tu il microfono? Sì. Non è molto conosciuto perché Enzo Carella in realtà ancora non si conosce tanto, vero? Mm-mm. Per questo che sei qua, per farti conoscere. Dunque, devo dire che Carella è un ragazzo molto simpatico, ne abbiamo parlato molto prima, capellone, con cravatta, non so se si può inquadrare, con cravatta fina. Non so se si vede, vedi, questa cravattina fina, che in genere insomma non si porta la cravatta fina. Com'è? Spiega perché. No, è una mia mania che ho appunto di indossare queste cose vecchie. Ah, queste è proprio... cose usate, tu pensa che appena ho del tempo libero... Scusa, sì. Scappo in giro per il Lazio, alla ricerca di questi mercati, le cose americane, no? C'è una nuova moda, insomma, una moda della cravatta vecchia. Vabbè. Sì, è così giacche, vestiti, tutto quanto. Sì, mi seguo di qua, scusa, Dunque, Carella è un cantante... Di dove sei? Di Roma? Di Roma. Sì. Di Roma. Dunque, sì, di te si occupa, perché un cantante ha sempre qualcuno che si occupa di lui, diciamo, insomma, cioè che lo indirizza, che lo, come si può dire, che lo lancia, per dirlo proprio in maniera brutale. Mm-hmm. Bene, questo personaggio che si occupa di te, diciamo, è Luberti, è vero? Sì, Marco Luberti. Marco Luberti è, il, per chi non lo sa, il paroliere di Cocciante. Di Cocciante. Cioè, ha scritto dei bellissimi testi, molto belli, insomma, un autore molto valido italiano, e ha scritto anche questa canzone che tu canterai, Le parole ha scritto solamente. No, non lui, ha fatto il produttore, cioè ha seguito mentre la incidevo. Invece tu hai scritto la musica. Io ho scritto la musica. E le parole di chi sono? Parole di Lino Panella. Panella, non ha niente a che vedere con... Panella. Benissimo. Allora, Carella, la canzone si chiama? Fosse vero. Fosse vero. Vai. E tanti auguri. Si mette là e ci canta la canzoncina. Molto simpatico sto... Carella. Questo gesto, questa cortesia, questo passo, questo dire, questa tua mania, con la donna che si muove ma senza parole, l'ombra scende in basso dove cambierai colore. Fosse vero, fosse vero, fosse vero. Di qualità, un'invenzione da penetrare, le cose a posto fra me e te, son posizioni da evitare, o emetti un gioco di qualità, tra le forcine intimità. Qualche sentiero da stuzzicare, coi proverò, così ti parlo di qualità, l'aria che serve a tenermi su, mentre ti muove la voglia di mandarmi giù.
Qualche gesto sconveniente, mani sul proibito, ed un niente di rispetto, scandali di un dito. Una forma che si muove dietro le veline, gli occhi fanno i bagni a calda sulle cartoline. Ciao, grazie. Ciao, buona fortuna. Adesso...